Giace Giulietta e la sua bellezza trasforma questo sepolcro in una sala festosa, piena di luce. Mio amore, mia vita, la morte che ha soffiato nel respiro a te. Nulla ha potuto. Tu non sei finta. Lo standardo della bellezza è ancora rosso vivo sulle tue labbra, sulle tue guance. Giulietta, perché sei ancora così bella? Devo credere che anche l'incorporea morte si è innamorata di te. E che lo sterile mostro aborrito ti nasconda qui nel buio come suo amante. Per colperizia così io starò sempre qui con te. E mai più uscirò da questo palazzo di notte buia. Qui resterò coi vermi che sono tuoi servitori. Qui avrò il mio eterno riposo. E scuoterò il gioco delle stelle funeste da questa carne disgustata di come va il mondo oggi. Occhi guardate la verdura di volta. Braccia stringete l'ultimo braccio in voi, labbra, porte del respiro. Concludevi con un contratto eterno. Con la morte che tutto divora. Vieni, guida amara. E tu, pilota disperato, scaglia veloce contro gli scogli ribollenti. La tua stanca nave nauseata dal mare. Al mio amore. Non è so speziale. La tua medicina è rapida. Così. Con un bacio.
Romeo. Romeo. Che cosa c'è qui? Le tue labbra sono ancora calde. Caro pugnale, questa è la tua guaina. Arrugginisci qui e fammi morire. Capuleti, Montecchi. Ecco, a cosa ha portato il vostro odio. A uccidere i vostri figli. E io, per essere stato sordo, ho perso mio nipote. Una triste pace porterà questa mattina. Il sole, per l'angoscia, non mostrerà il volto. Parleremo ancora di questa storia. Alcuni saranno puniti e altri perdonati. Che mai vi fu una storia così triste di questa di Giulietta e del suo Romeo.